gatto piccolo gatto dov'è il gatto gatto dove sei qui che puzza gattino piccolo gatto oh mio dio dov'è devo andare da jason solo lui mi può aiutare ok andiamo da jason e dobbiamo fare molto in fretta ehi ragazzi buon appetito gnammi eccolo lì vedo già jason è il mio amico eccolo lì ciao jason oh sì è proprio così ciao alex ehi jason come stai amico molto bene andiamo a prendere delle cose da gatto ok dai forza dai andiamo jason corri più veloce dai io corro straveloce guarda qua no correrò io più veloce dove sono le cose per i gatti non riesco a trovarle qui ci sono delle cose per i gatti abbiamo bisogno anche di giochi per i gatti oh eccoli qui giocattoli ok abbiamo le cose per il gatto sì e ora troveremo il gatto sono così felice anch'io lo sono chi arriva primo alla macchina vince ok hai vinto di nuovo jason ciao ciao oh no jason ha vinto di nuovo ma dov'è jason adesso non è in la macchina eccolo ti vedo mettiamoci le cinture jason prendi le cose del gatto forza jason prendi le forza gatto gatto dove sei dove sei gatto adesso la riempio con il cibo bravo metti qui ora il gatto verrà è così delizioso guarda qui gatto piccolo gatto dove sei gatto gattino dove sei abbiamo tanto cibo per te abbiamo tanto cibo abbiamo tanto cibo gatto dove sei vieni qui forse possiamo usare questi giochi per i gatti sì apriamoli ok gatto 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 dove sei gattino dove sei gattino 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 vieni fuori micio micio vieni micio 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 c'è un gatto sta arrivando ehi eccoti qua gatto micio dove sei vieni ragazzi abbiamo trovato il gatto e sta mangiando sì l'abbiamo trovato sono così felice che lui sia qui ciao a tutti ragazzi ciao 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 sono così felice per il mio micio ragazzi